Sono ben 6 le persone che hanno perso la vita lungo le strade del Veneto in questo ponte pasquale, coinvolti padovani, veronesi e un quarantenne trevigiano. Anche l'età delle persone coinvolte acuisce la tragedia. Ci sono un 17enne e un 19enne, ma anche 2 ragazzi sotto la trentina. Un dato pesante, specie se confrontato con quello della Pasqua 2012, quando ci furono più incidenti, ma nessun morto. Il numero degli incidenti complessivamente è analogo, forse anzi l'anno scorso ce n'è stato qualcuno in più di incidente che abbiamo rilevato, l'anno scorso 55 a fronte dei 46 di quest'anno, però quest'anno purtroppo il bilancio è stato molto più negativo. Ritengo che la causa in linea di massima ascrivibile a perdita di controllo dei veicoli veda come imputato, tra virgolette, principale il maltempo, quindi la strada bagnata sicuramente ha avuto, unita ovviamente all'imprudenza dei conducenti, ha avuto un ruolo fondamentale sicuramente. Ben chiara la priorità delle 350 pattuglie che hanno controllato le strade del Veneto durante questi 4 giorni festivi. I controlli con l'etilometro sono stati centinaia, 11 le persone trovate in stato di ebbrezza al volante tra le province di Vicenza e Treviso, 2 di loro con un tasso superiore all'1,5%, che comporta la confisca del veicolo, la sospensione della patente fino a 2 anni e una multa fino a 6.000 euro. È una priorità sicuramente costante della Polizia Stradale per tutti i giorni dell'anno, che viene intensificata particolarmente durante i periodi di esito o nelle festività. Quest'anno in particolare sono stati intensificati, ripeto, questi controlli non solo in orario notturno ma anche durante l'arco delle 24 ore. Abbiamo controllato circa 1300 conducenti. Dati significativi nonostante si parli di un calo di 13 milioni di veicoli lungo le autostrade del nord-est rispetto al 2012, lo stesso livello di 10 anni fa. L'impressione che ci sia stato un calo del traffico sicuramente avrà inciso le condizioni climatiche che non hanno invogliato probabilmente a fare le gita di Pasqua, poi probabilmente anche la nota crisi economica avrà inciso sui movimenti.